Vasca dei Tre Fratelli Sette Grani è popolarissima invece in Cina, è stata anche intervistata dalla TV di Stato cinese, grazie alla canzone Ragazza di Nanchino, un omaggio alle vittime cinesi della Seconda Guerra Mondiale. Fabrizio, Flavio e Mauro sono i tre fratelli della band Sette Grani, catapultati da Bizzarone, provincia di Como, alla notorietà planetaria, con un servizio in onda sulla TV di Stato CCTV seguita da milioni di cinesi, tutto merito di una canzone. Non voglio più vederti piangere, ragazza di Nanchino. Ragazza di Nanchino è nata 2 anni fa dalla lettura di un libro, storia di un olocausto dimenticato, quello che nel 1937 seguì il sanguinoso assedio dei giapponesi alla capitale della Repubblica Cinese, 6 settimane in cui vennero massacrate almeno 260.000 persone e 20.000 donne, ma c'è chi dice addirittura 80.000, furono stuprate. Ci rivolgiamo a questa donna, diciamo, non ti abbiamo dimenticata, l'amore che abbiamo verso di te è una cosa che porteremo sempre, quindi è un ricordo dolce di una vicenda drammatica. È stato un giornalista cinese in Italia a sentire per caso la canzone e a proporre un servizio a una TV web cinese. Poche settimane fa, ecco arrivare addirittura una troupe della TV di Stato. Una popolarità inaspettata per i tre fratelli, insieme dal 2003, anche se raccontano l'impegno civile radicato nelle loro canzoni. Noi andiamo già nelle scuole da 5 anni a raccontare la storia ai giovani italiani. E quindi abbiamo deciso anche di raccontare una storia esterna all'Italia e questa cosa li ha colpiti molto. Come ne diventeremo nasce da una storia di partigiano, amica di famiglia, anche Ragazzi d'Anchino nasce dalla convinzione di portare avanti una storia che abbiamo conosciuto attraverso un video. Per il momento non si parla ancora di Tune in Cina, ma altri progetti sono in cantina. Subito di cantare in un cinese che non sarebbe, diciamo, credibile, saremmo credibili, ma sarebbe bello fare proprio anche proprio uno scambio culturale musicale con qualche artista cinese, questo ci piacerebbe molto.